datevi da fare e fate onore alla concaglia cambio caricatore il caricatore Sì, polizia con il controllo! Let's bring the launchata! Di carico! Di carico! Mi ha sofferto! Sì, polizia con il controllo! Missile che ha comparto il controllo! Faccio in corto! Aspetta di avanzata! Cambio caricatore! Cambio caricatore! Fussi una granata! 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 Sono in avvicinamento! Movimento! Oddio dove spari! Granata partita! C'è scritto l'alleato in campo! Fussi finiti! Ricarico! In alto! Ricarico! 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 Uccisione per di carico. Fosforo di un polleato in arrivo. Ultimo caricatore. Fosforo di un polleato in arrivo. Fosforo di un polleato in arrivo. Fosforo di un polleato in arrivo. Fumato! Fosforo di un polleato in arrivo. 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 Un polleato in arrivo. Fosforo di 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 un polleato in arrivo. 30 secondi ben fatto la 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 Grazie a tutti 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 Impalcatura Cambio caricatore Enemico Monta cari Grazie a tutti Grazie a tutti Nemico Cambio caricatore Ricarico Grazie a tutti Nemico Ricarico Grazie a tutti Cambio Nemico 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 Grazie a tutti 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 Prendiamo Abbiamo Abbiamo Cambio Abbiamo Abbiamo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti